Ed eccoci qui, eccoci qui, una bella merda direi, oggi è una domenica altamente di schifo Come ho scritto anche su Twitter, su un post del Manchester, oggi è una domenica Dopo la sconfitta del Gubbio del Manchester United che è una squadra che simpatizza in Inghilterra E' uscita dal fuck up lì Arriva anche la sconfitta della Roma, non c'è due senza tre Ma però la Roma ragazzi, oggi, dai, c'è no scusa che tengono E oggi c'è no albiri che tengono, cazzo, e mo' fatto letteralmente schifo al cazzo Porca troia, atteggiamento sempre de merda contro le grandi squadre E sta storia porca puttana ma rotti coglioni adesso Dio boh, e che cazzo Sempre la stessa partita, senza palle, occasioni zero Se non una dei pellegrini che va su un palo, che non ci fa manca mai niente Onestamente, tra l'altro, pellegrini e vigliar e casdorp Gli unici che salvo, tu qui Porca troia E mi sono rotto il cazzo E che cazzo Napoli che vince meritatamente, 2-0 anzi Nel primo tempo poteva sfruttare anche altre due occasioni in contropiedi Mertens ha sbagliato qualcosina, però intanto ha fatto doppietta Tra l'altro, prima della partita, dicevo tra un amico mio Mertens, attenzione a Mertens Quanti gol ha fatto Mertens oggi? 2 Poi, dicevo un'altra cosa Attenzione all'atteggiamento della Roma Come è stato l'atteggiamento della Roma? Una merda Porca puttana E che cazzo Ormai conosco troppo bene la Roma, come le sacocci Porca troia Quando arrivano queste partite si squaglia come neva al sole E non c'è un cazzo da fare Porca troia E mi sono rotto le palle Infatti anche il presidente scotta la testa Giustamente, perché ha visto uno schifo di merda in campo Porca troia Uno schifo di merda in campo E che cazzo E mi sono rotto le palle Punto e basta C'è poco altro da dire Oggi è una parità assolutamente indecenti Come sempre contro le grandi Infatto, 3 punti 3 punti, infatto Come cazzo si fa? Una squadra che vuole andare in Champions League Che fa schifo contro le grandi Non ci andrà mai Non ci andrà mai Cazzo E attenzione anche all'Europa League Perché tu qui stavi a parlare della Champions Ma se continuiamo con queste schifezze di partite Attenzione anche all'Europa League Perché siamo tutti tu lì, eh Cazzo E ce ne vanno 4 in Champions Anzi, 6 contando anche l'Europa League La quinta e la sesta Cazzo Perché dietro c'è la Lazio a un punto Se non sbaglio Porca puttana E dormono ste squadre Porca puzzona Oh, e che cazzo Serotti cojoni Dio buono Contro le grandi squadre Giocatevi sicuramente L'uno o il due A seconda della partita Dell'avversario della Roma Contro le grandi squadre Perché tanto Non ci sarà mai Verso dei vinci Porca troia E questo è anche In corresponsabilità Anche del mister Perché se non rieschi mai E dico mai A incutere Una certa mentalità Alla squadra Non riuscirai mai A fare un cazzo di buono Contro le grandi squadre Cazzo Porca troia Che poi Sembramo mezzi schizofrenici Fiamo delle partite Che sembriamo Che potremmo vincere Il tripleti E poi fanno delle partite Che fanno altamente cacare Come quelle col Benevento Col Parma E quella di oggi E sta squadra Schizofrenica Dopo dicono Pazza Inter Noto che è pazza Roma Perché porca puttana Si capisce mai niente Dio buono E mi ha so rotto il cazzo Ci siamo rotti Il cazzo Un'altra questione La Roma Quando arriva a marzo Si squaglia Come niente fosse Nelle ultime 5-6 stagioni Ho notato sta cosa Io ci ho fatto caso Perché ogni volta Che arriva febbraio Marzo Perdemo tutto quanto E' incredibile Bah Ci sarà un malanno Un malocchio Porca troia Tessa situazione Oggi Marici Paolo Lopez Mamma mia Per carità Sto a ribiaggare Olsen Porca puttana Non c'è mai limitato Il peggio Tu qui Tra i portieri Ultimamente Non c'è chiapammo Più che a Roma Porca troia E niente C'è ben poco la dì Se non tantissimi Bestimi Come stasera Porca troia Tra l'altro Non sto manco Tanto bene Quindi figuriamoci Sono ma sto sveglio Per vedere Sti quattro Ammolliti Non sapevo dormire Io ne guadagnavo Le salute Onestamente parlando Porca troia E va a far culo Tutto La domenica Del cazzo Oggi Tutte sconfitte Dappertutto Però perlomeno Il gubbio Ha lottato Infatti Torino Non mi sono cazzato Perché ha fatto Tre quattro occasioni E il portero Ha parato anche Il diavolo Stasera Torino Si vede che La maglia È stata sudata Stasera questi Non hanno sudato Un cazzo In manco La laveria La maglia Perché non hanno fatto Un cazzo Ne niente Porca troia Mentre il Napoli Soprattutto nel primo tempo Ha fatto una signora partita E ne ha dato atto Anche se Mi stanno sul cazzo La sportività C'era va sempre Non so Uno di quelli Che dico Napoli in merda E avete fatto schifo E avete rubato La partita Un cazzo E avete rubato Un cazzo E avete fatto La partita vostra Ci avete messo Un culo Due volte E quindi Complimenti a voi Cazzo Porca puttana Porca puttana Siamo davvero In crisinetta In crisinetta Cazzo E in Traballo In segna E Zeko Che per carità Ormai è un ex giocatore Mi dispiace dirlo Ma Porca troia E E che cazzo E vabbè Puttamente la prossima Porca puttana Dammi sino a sbagliare E sempre Forza rum Per carità